Non vorrei entrare a gamba tesa, ma devo farlo. Stiamo assistendo a un omicidio e la vittima predestinata sembra essere la democrazia. E la domanda che tutti ci facciamo è: ma chi sono i responsabili? Dal 1948 ad oggi l'affluenza alle urne è crollata dal 92 al 64%. Alle ultime elezioni politiche in Italia il 36% di italiani ha deciso di non recarsi alle urne, una persona su 3. Se gli astensionisti fossero un partito, questa sarebbe la situazione. Chi ha vinto le elezioni alla maggioranza di governo governerà il Paese avendo la fiducia di meno del 24% degli italiani, meno di una persona su 4. E con l'attuale legge elettorale, se gli astensionisti fossero un partito, avrebbero seggi sufficienti per dare fiducia a un governo. Ma perché i cittadini, pur avendo il diritto e il dovere di votare, decidono di non farlo? In fondo è la decisione per eccellenza. I nostri figli potranno accedere all'asilo? Sarò curato se mi ammalerò? Se perdo il lavoro o perdo l'azienda, sarò messo in condizioni di rialzarmi? Lo permettono le persone che noi mandiamo nelle istituzioni. Eppure questa motivazione non sembra essere sufficiente. Ora va detto, i motivi dell'astensionismo sono tanti, tecnici e politici, ma io vorrei ragionare qui con voi su uno che ritengo particolarmente rilevante. Ad un sondaggio pre-elezioni, alla domanda «Ti fidi della classe politica?», 8 persone su 10 hanno detto no. Il voto è un atto relazionale, un atto di fiducia, attraverso il quale consegniamo nelle mani di qualcun altro il più grande patrimonio che abbiamo, il nostro futuro e il futuro dei nostri figli. E sembra che questa fiducia sia ormai compromessa da una costrizione che viviamo della democrazia rappresentativa. Ci sentiamo infatti obbligati a dare una fiducia incondizionata, una delega in bianco, senza alcuna rassicurazione contrattuale, e peraltro a darla a qualcuno che sappiamo già tradirà le nostre promesse. A dirla tutta, poi in Italia non possiamo neanche scegliere la persona da votare, perché c'è qualcuno che decide la lista di nomi e lo mette in un listino bloccato. Diciamocelo, siamo liberi come un treno sulle rotaie. E se la persona che abbiamo eletto deciderà di tradirci, avremo 2 alternative: o non votarlo dopo 5 anni, o magari continuare a votarlo perché in questo gioco a variabili fisse ci sembrerà il meno peggio. La verità è che nella democrazia rappresentativa, una volta che abbiamo mandato qualcuno nelle stanze del potere, non abbiamo più alcuna influenza, né di controllo, né di verifica, né di parola. In quale altro ambito della nostra vita che riguarda così tanto noi siamo messi così tanto all'angolo? Nessuno. No, neanche un marito con la propria moglie. Per questo, qualche anno fa, ho deciso di intraprendere una sfida, che poi è diventata la mia missione. Come possiamo da cittadini riconquistare quello spazio decisionale dal quale veniamo costantemente esclusi, però utilizzando le tecnologie digitali che abbiamo a disposizione? Iniziai così a studiare un laboratorio civico, un movimento di cittadini dal basso che sosteneva di essere né di destra né di sinistra, che rifiutava alleanze con altri partiti, che non accettava rimborsi elettorali né finanziamenti dalle grandi lobby, ma che aveva un obiettivo: utilizzare le reti digitali per sedersi a quel tavolo dal quale i cittadini erano sempre stati esclusi. E l'imperativo era molto chiaro: non delegare ad altri, partecipa tu stesso. A guidare questo rovesciamento di paradigma, però non c'era un politico come molti di noi ci saremmo aspettati, ma c'era un manager italiano che aveva lavorato nella Olivetti ad Ivrea, chiamato Gianroberto Casaleggio. Ora è necessario fare una precisazione. Quello di cui vi parlerò non ha nulla a che fare col partito personale che oggi siede in Parlamento e che col movimento creato da Gianroberto Casaleggio ha in comune solo il nome. Ma vi parlerò di quel laboratorio studiato in tutto il mondo che è riuscito ad entrare in Parlamento nel 2013 ed arrivare al governo del Paese nel 2018 utilizzando un'architettura digitale chiamata Rousseau, che è stata raccontata all'ONU e che nel 2021 è stata insignita del Premio internazionale di democrazia digitale nell'impatto che ha avuto sul nostro Paese. Detto questo e smarcato questo, quello che credo ci interessi è capire come un uomo,
sia riuscito ad hackerare un sistema partitico, impermeabile ai cambiamenti per sopravvivenza e fondato sui principi per pochi per convenienza. In realtà la risposta vi sorprenderà perché è molto, molto più evidente di quanto sembri. Gianroberto Casaleggio ha avuto la capacità, e diciamocelo, il coraggio, di tradurre nel mondo reale le idee dei grandi innovatori che vedete alle mie spalle. E lo ha fatto con 4 azioni, un'intuizione e un ingrediente speciale. Ha immaginato come utilizzare il surplus cognitivo di Clay Shirky come risorsa globale per grandi progetti collettivi. E così ha creato un'infrastruttura digitale che fosse in grado di tradurre quei minuti isolati che le persone utilizzavano in hobby solitari, come fare una passeggiata o del bricolage, e trasformarli invece in milioni di ore di tempo libero collettivo da utilizzare in attività civiche. Ha creato le condizioni per soddisfare le motivazioni sociali e personali che, secondo Yochai Benkler e Daniel Pink, spingono le persone a lavorare gratis in grandi progetti di produzione sociale. Ha creato una comunità mettendo al centro competenza, autonomia, capacità e impegno in ciò che ci motiva di più, essere parte di qualcosa più grande di noi. E in questo spazio collettivo le persone si sono trasformate da cittadini a volontari per una causa. Ha poi utilizzato i principi di collaborazione di Dom Tascott come fondamenta del suo progetto, per sviluppare il crowdsourcing di Jeff Owen e l'intelligenza collettiva di Pierre Levy. Lui ha reso concreto un principio che tutti e 3 questi innovatori evidenziavano, ossia che qualcuno possiede una conoscenza o un talento che può essere utile a qualcun altro e che fondamentale è creare questo collegamento. Bene, Gianroberto il collegamento l'ha creato tra migliaia e migliaia di persone. E poi è riuscito a raggiungere il punto critico, quello che secondo Gladwell consente i cambiamenti sociali. E lo ha fatto riuscendo a soddisfare 3 agenti del cambiamento, la legge dei pochi, ossia utilizzare una piccola fetta di persone, gli attivisti, per produrre la maggior parte di lavoro i cui vantaggi sarebbero stati a beneficio dell'intera comunità. Il fattore presa ha creato una comunicazione netta, polarizzata, in grado di attecchire nella testa delle persone. E poi il potere del contesto. Ha creato un perimetro valoriale di regole inviolabile, forte, determinante, tale da creare un'enorme pressione sociale tra i pari. Tutto questo è diventato reale grazie a un'intuizione. Applicare la strategia dell'oceano blu al mondo della politica. Come avveniva nel mondo aziendale, anche in politica esistevano 2 mercati. L'Oceano Rosso, il mercato in cui erano tutti i partiti politici con le loro regole, le loro liturgie, dove combattevano in modo estenuante per potersi accaparrare una fetta di domanda degli elettori. E poi c'era l'immenso Oceano Blu, un mercato incontrastato dove guardavano gli astensionisti e dove sarebbe stato possibile realizzare qualcosa di assolutamente innovativo. E sull'Oceano Blu Gianroberto fece veleggiare un'idea totalmente disruptive per il mondo della politica, ossia sostituire il meccanismo della democrazia rappresentativa per 5 anni con un meccanismo di partecipazione attiva ogni giorno di quei 5 anni. Ora i più attenti mi diranno, ok, e l'ingrediente speciale? L'ingrediente speciale era una visione. L'idea che la democrazia non dovesse essere quel minuto in cui entriamo in un'urna e mettiamo una X con la matita copiativa e diamo il nostro assenso al sistema, ma la democrazia doveva essere l'insieme di miliardi di minuti, prima e dopo il voto, che milioni di persone avrebbero potuto convogliare grazie a delle architetture digitali adatte nell'esercitare una nuova forma di influenza sociale su quel sistema. Dare la penna tutti i giorni a tutti i cittadini era la sua missione. Per questo Gianroberto ideò Rousseau. Per questo, alla sua scomparsa prematura e improvvisa, io decisi che avrei realizzato Rousseau. Il risultato è stato dare 19 superpoteri ai cittadini. Quante volte avete pensato, ad esempio, che il vostro lavoro sarebbe molto più facile e produttivo se voi stessi poteste dare indicazioni a chi fare le leggi su quali aspetti critici risolvere e su quali no? Perché lì vivete ogni giorno. Bene,
11.000 persone lo hanno fatto, hanno presentato proposte di legge nel proprio campo professionale e di competenza. Queste sono state poi selezionate attraverso 16 votazioni che hanno consentito più di 953.000 preferenze e si è avuta una selezione delle migliori 32 leggi per obiettivi e qualità. Queste leggi sono poi state consegnate agli eletti che in quanto portavoce di una democrazia partecipativa e non delegati di una democrazia rappresentativa, erano obbligati a richiederne la discussione e a seguire l'iter parlamentare. Ma non solo. Un altro superpotere era quello di poter modificare le leggi presentate dai consiglieri regionali e dai parlamentari. Quindi ogni legge è stata sottoposta a 60 giorni di confronto e di discussione, attraverso il quale i cittadini hanno potuto fare obiezioni, suggerimenti, commenti. Parliamo di 64.860 ore, 177 anni di lavoro che cittadini motivati e determinati hanno fatto individuando incongruenze, innovando modelli e supportando chi era nelle istituzioni e doveva appunto svolgere la propria attività legislativa. Ma non solo. Tra i superpoteri ve ne erano tantissimi, come poter organizzare ad esempio nel proprio comune una battaglia e coordinarsi in pochissime ore su tutto il territorio con tutti gli altri comuni, o raccogliere per esempio piccoli fondi per realizzare invece eventi di enorme portata, ma anche presentare delle idee e sottoporre alla comunità, o progetti più strutturati di cui magari proporsi come promotori, ma anche formarsi e informarsi ogni giorno gratuitamente da qualunque dispositivo, oppure condividere esperienze. Quante volte in un comune viene risolto un problema e allora mettendo l'esperienza e le buone pratiche in condivisione qualcun altro poteva risolvere il problema nel proprio comune. Negli anni sono stati 4.000 le esperienze che sono state condivise. E poi ovviamente la possibilità di poter essere interpreti della politica, di potersi candidare a tutte le cariche elettive o di poter votare chi quelle cariche elettive doveva svolgerle, ma anche decidere ad esempio il programma elettorale. Vi do solo alcuni numeri. Per presentare il programma di governo nel 2018 sono state fatte 26 votazioni, 104 quesiti, 2,5 milioni di preferenze espresse, un unicum nel mondo. E poi anche poter decidere per la prima volta nella storia repubblicana se andare o meno al governo. Per la prima volta dei militanti di una forza politica hanno potuto sceglierlo al posto di 4 dirigenti chiusi in una stanza. Bene, ora nel raccontarvi tutto questo però, seppur con orgoglio, perché rappresenta un progetto di democrazia partecipata che ho raccontato nel mondo, voglio comunque sottolineare che non sono qui per dire che è stato tutto perfetto, che è la soluzione di tutti i problemi, ma voglio condividere con voi quello che questa esperienza mi ha lasciato tra errori e illuminazioni. Mi ha insegnato che la tecnologia permette dei comportamenti, ma non ne è la causa, non ci fa partecipare di più, però ci consente di modellare l'organizzazione del potere e di trasferirlo nelle nostre mani. Ma dobbiamo volerlo. Dobbiamo liberarci della sindrome dell'impostore, che è quella voce nella nostra testa che ci dice no, non hai il diritto di alzare la mano, no, non puoi cambiare quello che ti circonda, no, non puoi prendere un microfono e presentare la tua idea di mondo. Dobbiamo accogliere l'idea che la democrazia non è un voto, non è solo un voto, però per farlo dobbiamo ammettere che abbiamo una forza collettiva che deliberatamente non stiamo utilizzando e che per quanto chi è dentro le stanze di potere voglia silenziarci, lo sta facendo con il nostro permesso. L'epoca dei partiti e delle ideologie è finita e per dirla alla Harari, i partiti saranno come dei pompieri in un mondo senza incendi, ma anche l'epoca dei movimenti ha esaurito le sue risposte. E invece siamo di fronte a un'eccitante e nuova opportunità di cui io con Rousseau ho visto solo l'alba. Viviamo in un nuovo paradigma, quello delle piattaforme digitali, la chiamano Platform Society, che ci dà in mano degli strumenti per diventare architetti di mondi e per creare quelli che io chiamo parlamenti orizzontali. Spazi laici, all'interno del quale tessere reti di competenza, aggregati attorno a problemi, grazie a architetture digitali aperte, decentralizzate, distribuite. E utilizzando strategie di open innovation siamo in grado di estrarre valore dalla collaborazione di milioni e milioni di persone, impegnati in progetti personali, specifici, motivanti. Siamo in un nuovo oceano blu, dove esiste un surplus cognitivo che nasce dalla connessione di competenze, persone e tempo, attraverso il quale noi possiamo esercitare un nuovo ruolo di guida nell'esercizio dei nostri diritti. Ma per farlo dobbiamo raggiungere 3 obiettivi. Sostituire il conflitto di interessi con l'armonia degli interessi, ossia
aprire a un dialogo inclusivo, paziente con i cittadini, mettendoli al centro come interlocutori obbligati in un vero processo deliberativo. Dobbiamo usare le reti digitali non per creare palchi ai leader messia che devono risolvere i nostri problemi, no, ma per creare comunità di persone generose che accettino di vedere il loro personale contributo riconosciuto in un risultato collettivo. E dobbiamo creare strumenti per potenziare l'efficacia collettiva, per dare la fiducia di poter risolvere i problemi attraverso un'azione sinergica tra gruppi ed organizzazioni. Siamo partiti in questo percorso da una domanda: chi sono i responsabili di questo presunto omicidio della democrazia? Bene, io credo che i responsabili siamo tutti noi e che l'omicidio in realtà non sia della democrazia, ma sia di un modo anacronistico e limitante di essere cittadini nel mondo e che noi non accettiamo più. Non siamo più disposti ad essere usati, traditi. Ci sentiamo, quando entriamo in un'urna, come su una macchina del tempo, no? Che ci porta indietro di secoli, con una matita copiativa, a mettere una X. E quella versione di noi, così anacronistica, non la riconosciamo più. Oggi siamo pienamente consapevoli che la democrazia non è ciò che ci viene concesso, ma è tutto ciò che non abbiamo ancora preteso. E anche oggi qui, noi siamo qui tutti insieme e ci guardiamo negli occhi e sappiamo una cosa, che siamo di fronte a un bivio. O aspettare nelle sale d'attesa del potere che qualcuno ci conceda qualcosa, oppure entrare nelle stanze intelligenti e con perseveranza e passione costruire il futuro che vogliamo abitare. Io ho espresso la mia preferenza. E voi? Grazie.